E' un po' uscita C'è un attore da un attore Quando sfaunono le spazze aperte Sfaunono in mezzo la gente Vieni giù puttana se hai il coraggio Mi ha ucciso Ah ma la stamina non finisce No Eh ma qua si paranoi tutte le parti Guarda che figura di merda Questo programma contiene linguaggio volgare Un po' di sofferenza E scene che alcune persone potrebbero trovare offensive Fuori Ce l'ho dietro Non riesco a vedere Un po' di merda Se sono io sono C'è qualcuno sotto C'è qualcuno sotto di noi No sono morto Alla casa rossa Eh si Sotto casa rossa ero io Sotto casa rossa ero io Eh Avete fatto due fronti? Eh ero io grazie Non si vedono le pantaloni Le colline non hanno gli occhi pigli Sotto casa rossa Si E' un po' di capito Sotto Un po' di capito Questa è che fa tu? Eh sì! Questa merda! Eh, ricordo che abbiamo fatto un bel gioco No! Siamo tutti incasabili, non c'è solo incasabili Non ci sono passato avanti Da sinistra Da adesso verso sinistra Vai lontano È là del gabbiotto Molto Alla medica Cerito No! Sta arrivando da Osi No, mi sto tirando Morto No! No! Eh, ti... Eh, ti... Eh, ti... Eh... Morto No! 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 L'avete ammazzato? No! No! нет! No! No! Vieni, vieni... Mancora& Ma brigua! Grazie a tutti.